E bella a tutti ragazzi sono Rimoldigno e oggi siamo qua in un nuovissimo video Oggi siamo in un video speciale, esatto, poco tempo fa vi avevo proposto una live dove vi regalavo 25 euro di playstation plus Dove avevo regalato appunto un bono da 20 a una persona e un altro bono da 5 Oggi sono qui a riproporvi la sfida, però in un modo diverso Questa volta ragazzi non vi regalerò 5 euro Altri 5, ma altri 5, ma altri 5, altri 5 e altri 5 Ragazzi esatto sono tutti i codici da 5 euro e questa live funzionerà nel seguente modo Voi dovete scrivere sotto questo video ragazzi hashtag partecipo e io metterò una lista ragazzi in un file di tutte le persone che partecipano Io farò questa estrazione domenica alle ore 4 ragazzi, domenica alle ore 4 e la farò solamente se questo video che state guardando in questo momento Arriva ai 100 like e a 100 commenti entro domenica Quindi ragazzi dovete solamente spolliciare appena un posto, scrivere nei commenti, chiamare tutte le persone che conoscete che hanno playstation Potete partecipare anche con più account, basta che scrivete hashtag partecipo Durante la live ragazzi, la cosa importante, io estrarrò una da 5 euro ogni 100 like ragazzi Quindi noi iniziamo la live, io do la possibilità di iscriversi ancora a chi non si è iscritto quindi tramite i commenti della live Poi a 100 like estragho i primi 5 euro Poi ragazzi andiamo avanti, 200 like estragho i 5 E poi estragho, sono sicuro ragazzi che ce la facciamo e vediamo ragazzi, mi fido di voi Se riusciamo a estrarli tutti e sei ragazzi, guardate qua Io mi fido di voi, ce la possiamo fare, dovete solo condividere la live a più non posso Dobbiamo fare tutti i record del canale, questo lo sto facendo solo per voi Vi ricordo di sponsorizzare se ancora non lo avete fatto e di iscrivervi e di attivare la campanellina E niente, io vi saluto per questo video è tutto, ci vediamo, ripeto, domenica alle ore 4 All'estazione della live dove appunto regalerò i codici della playstation da 5 euro ragazzi E niente, bella, ciao! Con la tua tipa vai vai, non mi fermi mai, fly fly